Il lavoro che abbiamo fatto con i colleghi della mia unità a Padova e insieme a quelli dell'Università di Torino e del Piemonte orientale è stato quello di capire se vi sono alcune indicazioni che già a questo livello, dopo 2 settimane, 3 settimane dall'inizio dell'epidemia, possono farci pensare che c'è un effetto delle politiche. Questo penso sia importante anche ai fini di fornire una motivazione alle persone che in questo momento stanno subendo delle restrizioni importanti e che stanno seguendo con particolare scrupolo. Il Veneto da questo punto di vista è stata una delle regioni le prime ad essere colpite, tra le prime ad implementare serie politiche di contenimento dell'epidemia accompagnate da una serietà di adozione da parte della popolazione non comune. Il nostro lavoro ha confrontato le stime che avremmo ottenuto in assenza di questo tipo di interventi con l'andamento effettivamente verificato. Intorno al 2 marzo abbiamo stimato un punto di discontinuità nell'evoluzione dell'epidemia che ha poi portato ad un allenamento della stessa. Parliamo di circa 350 casi in meno accumulati nell'arco delle ultime 2 settimane. Parliamo anche di un rallentamento del numero di casi al giorno che va dai 15-20 casi in media al giorno e, cosa non meno importante dal punto di vista delle politiche sanitarie, anche ad una dilatazione, diluizione nell'accumulo dei casi che ha permesso così diciamo, al sistema sanitario di reagire con 2 giorni, 2 giorni e mezzo di ritardo rispetto a quello che sarebbe potuto essere il picco, l'accumulo dei casi.